Nel 1940 venne fondato a Roma un quartetto vocale, allora solo maschile, che prese il nome iniziale di Quartetto Egi, sulla scia della tradizione americana dei Barbershop Quartet. Nel 1941 fu scritturato da Leyer e assunse il nome definitivo di Quartetto Cetra. Il nuovo nome fu tratto non dalla casa discografica per cui il gruppo iniziò ad incidere i suoi primi 78 giri, la Cetra appunto, ma dallo strumento musicale caratterizzato appunto da quattro corde. I componenti del gruppo erano anche validi musicisti. E nel 1943 entra nel gruppo strumentale la voce solista Lucia Mannucci, che poi divenne la moglie di Virgilio Savona, che era il pianista. C'era Gorni Kramer alla fisarmonica, Franco Ceri alla chitarra, Tata Giacobetti al contrabbasso, Felice Chiusano alla batteria. Si forma così l'organico del quartetto, che nel 1949 incide la prima canzone per bambini, la più nota, Nella vecchia fattoria. D'altro canto, questi erano anni del baby boom nelle classi elementari, ci sono 5 milioni di alunni iscritti, oggi sono la metà. Il presidente è Luigi Einaudi, il papa è Pio XII, presidente del consiglio è De Gasperi. Il 51 è l'anno dell'alluvione del Puresine, e il nostro quartetto Cetra in quegli anni sta facendo la sua carriera e partecipa al Festival di Sanremo nel 1954 con Aveva un bavero. Ha presentato anche la canzone Donna di Gorni Kramer e negli anni 60 ha prodotto brani anche divertenti come Però mi vuole bene. Nel 62 inoltre a Studio 1 in TV il quartetto Cetra realizza una parodia dei Promessi Sposi. Poi hanno partecipato fin dalle prime trasmissioni televisive a diversi sceneggiati per la regia di Antonello Falqui, come Il Conte di Monte Cristo, I Tre Moschettieri o Non cantare spara. Negli anni 50 avevano partecipato anche al doppiaggio dei cori nel film Dumbo e Il Mago di Oz. Nel 1951 il quartetto Cetra ha debuttato anche in teatro nella rivista Gran Baldoria di Garinei e Giovannini con Wanda Osiris e Alberto Sordi e lì il quartetto Cetra cantava Vecchia America, musica composta da Lelio Luttazzi che ascoltate in sottofondo. Nel 1952 hanno lanciato due dei loro maggiori successi, In un palco della Scala e Un bacio a mezzanotte, che ascolterete di seguito dalle voci di Elisa Sante e la mia sovraincise per tentare di riprodurre le armonie del quartetto con quelle elaborazioni vocali ispirate al jazz americano in cui il quartetto Cetra ha saputo combinare alle raffinate armonizzazioni di indimenticabili canzoni la recitazione in musical e divertenti sketch televisivi. Buon ascolto! Nelle sere fredde e scure, presso il fuoco del camino, quante storie, quante fiabe raccontava il mio nonnino. La più bella che io ricordo è la storia di un amore appassionato che felice non finì. Ed il cuore di un poeta a tal punto intenerì che la storia di quei tempi mise in musica così. Aveva un bavero color zafferano e la marsina color ciclamino. Veniva a piedi da Lodi a Milano per incontrare la bella Gigogin. Passeggiando per la via le cantava mio dolce amor,
Gigo Gin, speranza mia, coi tuoi baci mi rubi il cuore. Ma con altri del paese in Piemonte fu mandato, e per esserle vicino col suo cuore innamorato, sopra l'acqua di una roccia che passava per Milano, perché lei lo raccogliesse, ogni dì posava un fior. Lei con ansia lo aspettava, sospirando torna amor, e bagnandolo di pianto lo stringeva forte al cuor. Aveva un bavero color zafferano e la marsina color ciclamino. Veniva a piedi dall'Odi a Milano per incontrare la bella Gigo Gin. Passeggiando per la via le cantava, mio dolce amor, Gigo Gin, speranza mia, coi tuoi baci mi rubi il cuor. Lui saputo che il ritorno finalmente era vicino, sopra l'acqua un fior d'arancio deponeva un bel mattino. Lei vedendo e indovinando la ragione di quel fiore, per raccoglierlo si spinse tanto tanto che cascò sopra l'acqua con quel fiore, verso il mare se ne andò, e anche lui per il dolore dal Piemonte non tornò. Aveva un bavero color zafferano e la marsina color ciclamino. Veniva a piedi dall'Odi a Milano per incontrare la bella Gigo Gin. Lei lo attese per la via fra le stelle stringendo un fior, e in un sogno di poesia si trovarono lì. Di un bacio a mezzanotte, se c'è la luna no, non ti fidar, perché la luna a mezzanotte riesce sempre a farti innamorare. Non ti fidar di stelle galeotte che invitano a volersi amare. Mezzanotte per amare, mezzanotte per sognare, fantastica. Ti fidar di un bacio a mezzanotte, ma come farò senza baciare, se c'è la luna non farmi tentare. Perché luna tu, non mi guardare, luna luna tu, non curiosare, riesce sempre a farla sentirella. Di stelle parla il mio cuore, ogni stella in cielo, parla d'amore, che ogni stella in cielo sarà la mia stella. Mezzanotte per amar, mezzanotte per sognar, fantastica. Non ti fidar di un bacio a mezzanotte, se c'è la luna no, non ti fidar. Perché la luna a mezzanotte riesce sempre a farti innamorare. Non ti fidare di stelle galeotte.
dalle ottere, che invitano a volersi amare. Mezzanotte per amare, mezzanotte